da domani se va si va ad abitare in un'altra città per vedere se è vero che la gente ragiona come te dopo tutto che male fa potendo scegliere la libertà macerata o los angeles napoli o amsterdam o casa blanca o new york le valice le ho fatte già ma sono piene soltanto a metà fra le cose che lascerò c'è la mia collezione di alan ford c'è una radio che non va più ci sono i primi due dischi dei bu quattro libri di freud l'abbonamento playboy il portalampale della baju perché che senso a portarsi via di qua i soprammobili di vetro e di bambù non me ne vado via lasciando a casa mia il videoregistratore la tv ho messo via il foulard i video di godart ed ho svuotato il frigorifero ed il bar e da domani se va si da domani si va ad abitare in un'altra città